volete del fumo no volete del fumo no non vogliamo nessun fumo volete del fumo vabbè io adesso mi faccio una canna volete del fumo mi faccio una canna ora ascolta scioghino ci hai rotto davvero calmati non ti farai più una canna fino a quando non riavremo la nostra canna gangster quella è l'ultima che mi è rimasta coglione non mi prega è meglio che ti ricordi dove è questa base ma cazzo perché mi stanno tutti addosso oggi porca tra sono così fuso adesso che non ho idea di cosa stia succedendo vai ridami la canna ecco fatto oddio non ho idea di che cosa stia succedendo che schifo di personaggio che sei